Ok, poi Alex. Ok, va bene. Ehm, Permettimi, prima vado a condividere una presentazione di PowerPoint piccola. Ok, potete vedere lì? Sì, vero? Sì. Ok, va bene. Ok, mettiamola così. Mhm, mm, mm. Va bene, e mettiamo questa parte qua. Mm. Ok, ciao a tutti, buonasera, Buonasera. anche alle persone che stanno seguendo questa trasmissione attraverso di TikTok, come chi stanno per Zoom. E come aveva detto da Evania, oggi è l'ultimo studio di questa serie di 8 capitoli, possiamo dirlo. E anche oggi aspetto che possiamo andare un po' veloce perché ho preparato una piccola presentazione di PowerPoint che aspetto che possa aiutare a, che, a, a agire un po' el sviluppo del tema, ok? Dell'argomento. Ok, per iniziare devo dire lo seguente. Ok, le ho chiamato velocemente a questo ultimo argomento l'eco della storia. Perché l'ho fatto così? Perché la storia sarebbe un eco per lo che succederà nel futuro. È dire, tutto lo che si è detto, ha successo prima, in questo caso, nella storia dell'Antico Testamento, in tutte le storie dell'Antico Testamento, sono un eco di quello che succederà nel, nel Nuovo Testamento, specialmente in Apocalisse. Ok? Ok, oggi vedremo la parte che Vania mi aveva chiesto su il cantico di Mosè. Oggi capiremo perché i 144.000 cantano questo cantico che si trova nel capitolo 15 di Apocalisse, ehm, versetto 1 fino al 5. Ok? Ehm, Sappiamo per esempio che il giudizio e la liberazione delle piaghe finali dell'Apocalisse sono precisamente lo che andremo a parlare un po'. Prima di tutto parleremo del giudizio. Cosa è il giudizio? Le prime 4 piaghe sono un giudizio su il popolo dell'Empi, vero? E la liberazione finale si darà con le ultime 3, si darà sulle ultime 3 piaghe, e dire la quinta, la sesta, anche la settima. E questo è lo che vedremo in parallelo con Esodo 14, anche 15. Come abbiamo detto il lunedì scorso, l'istoria di Mosè con il popolo di Israele uscendo di Egitto è precisamente un simbolo o un tipo di le piaghe finali, specialmente le 3 piaghe finali, come ho detto prima, eh, perché, perché il cantico che vanno a cantare i 144.000
la Bibbia le chiama il cantico di Mosè, anche il cantico dell'agnello. Chiaramente avevamo detto che si può chiamare il cantico dell'agnello perché l'agnello è chi dà finalmente la liberazione, ma perché si chiama il cantico di Mosè? Ok, è questo lo che andiamo a rispondere, ma per quello dobbiamo eh, vedere o ricordare che cosa è successo in questo tempo precisamente dell'esperienza di Mosè e anche il popolo di Israele. Va bene? Mi sono fatto capire con questa introduzione che ho fatto? Va bene. Quindi vediamo lo scenario del conflitto finale. Lo scenario del conflitto finale, oh, mi ha distrutto questa parte di qua. Aspettiamo, vado a lasciare senza niente per che non mi distrugga questa parte di qua. Non me la distrutto. Aspettatevi che... Alex, se schiacci F5 dovrebbe diventare a schermo intero la presentazione. Ok, va bene, aspetta di nuovo per mettere in questa parte di che? Per mettere la parte dello schema mi ha distrutto tutto. Bueno, ok, ya l'ho recuperato. Va bene, di nuovo vado a condividere con voi questa parte. Ok, e di nuovo iniziamo questa parte di qua e vediamo la seguente parte. Ok, adesso si sta bene. E questo lo avevamo detto il lunedì scorso. Che cosa avevamo detto? Lo scenario del conflitto finale. Eh, cosa è questo scenario? Abbiamo una servitù e martirio del popolo di Dio in, in Egitto, vero? E dopo abbiamo visto come si dà... Ok, no, questo di Apocalisse, no? Abbiamo visto in Apocalisse 13 una servitù e martirio del popolo di Dio. Questo si dà precisamente in Apocalisse che è 20, dove noi possiamo vedere, come si dice, possiamo vedere come le anime, anche le anime di giusti, gridano chiedendo la giustizia di Dio e questa giustizia si dà precisamente nel giudizio di Dio. E anche abbiamo visto come si darebbe il forte grido contro Babilonia. Queste, queste forte grido sarebbe uscite di che? Di Babilonia, vero? A chi? Al popolo mio, dice il Signore. Questo è il messaggio di Apocalisse 14, versetto 8, se non sto male. Dopo noi possiamo vedere la persecuzione. Cosa ho fatto io qua? Ok, io so che sta succedendo. Aspettatevi che questo PowerPoint oggi non so sia un po' di che di non so sia un po' di virus questo computer oggi che sta andando strano, ma già lo recuperiamo. Ok, di nuovo mettiamo di nuovo questo, condividere. Mm. Per condividere, ok. L'ultima è la fine, è la fine, vero? Vediamo. Ah, ok, ya so lo che sta succedendo. Va bene. Ok, come dicevo, questa parte di che
questa parte di qua sta mostrando l'ira del mondo e persecuzioni di che? Del mondo su i 144.000, vero? Anche abbiamo come lo scenario primo un conflitto sul sabato come sigillo di Dio. Questo si dà anche in Apocalisse 13. La ira del mondo e persecuzione si dà in Apocalisse 16, che è nel capitolo delle piaghe, e dopo si dà la guerra di miracoli. In Apocalisse 13 e anche Apocalisse 13 ricordiamo che il figlio di Dio faranno miracoli, anche Lucifero farà i miracoli come per esempio fare scendere fuoco del cielo, no? Questo è Apocalisse 13, 13. Anche dopo abbiamo visto la divisione finale dell'umanità, no? Apocalisse 16 presenta come l'umanità si divide in tre parti. Questo l'abbiamo visto lunedì passato, aspetto che possiamo ricordare tutto questo che già abbiamo visto. Ok, adesso vediamo l'anatomia delle piaghe finali. Questo già non lo abbiamo visto, lo vedremo oggi piano piano. La quinta piaga. La quinta piaga parla di tenebre e ulceri, vero? Andiamo a leggere questa piaga nell'Apocalisse, capitolo 15, 16, versetto, mhm, versetto 10. Ma prima di leggere voglio dire un'altra cosa. Quando noi parliamo delle sette piaghe, possiamo dire in questo momento che le quattro piaghe iniziali, la prima fino alla quarta, sono paralleli con, diciamo, con le 10 piaghe d'Egitto, vero? Perché? Perché queste piaghe stanno preparando al popolo di Egitto per fare uscire al popolo di Israele. Ma dopodiché di dire il faraone sempre potete andare, sempre diceva lo contrario, no, non potete andare, vero? Andarci. Adesso, lo che noi vediamo è alla fine il faraone permette andare al popolo di Israele d'Egitto perché le sta mettendo che per colpa di loro, del loro stare nel paese d'Egitto, è che le piaghe stanno cadendo. Okay? Lo stesso succede con le quattro prime piaghe di Apocalisse 7. Quando queste piaghe di Apocalisse 7 e di Apocalisse 16 iniziano a cadere gli empi, gli empi vanno a dire che queste piaghe sono per colpa di che? Di 144.000, dire del popolo di Dio, dei giusti. In questo senso, queste piaghe, 10 piaghe d'Egitto sono paralleli con le quattro piaghe di Apocalisse 16. Ma per quello adesso vediamo la quinta piaga e sesta piaga e settima piaga in parallelo con la uscita del popolo di Israele da Egitto. Ok? Mi sono fatto capire? Non lo so. Non so se mi ho fatto capire, solo vedo anche a grandissimo Francesco. Per quello non posso sapere se mi sto facendo capire. Ok, stiamo dicendo che andiamo a leggere la quinta piaga. Dice così: poi il quinto agnello versò la sua coppa sul trono della bestia e il suo regno fu coperto di tenebre e gli uomini si mordevano la lingua per il dolore e bestemmiarono il Dio del cielo a causa delle loro sofferenze
e delle loro ulcere, ma non si ravidero dalla loro opera. Poi, ok, già sarebbe il 12 e sesta piaga. Come avete visto, e questa quinta piaga possiamo dire che la quinta piaga è tenebre e ulcere, vero? La sesta piaga è il prosciugamento dell'Eufrate, come sta dicendo il versetto 12, al dire, poi il sesto agnello verso la sua copa sul grande fiume Eufrate e la sua acqua si prosciugò per preparare la via dei re che vengono del sole levante. Questo è importante dirlo. Okay? Che cosa è il sole levante? Sappiamo che è dove esce il sole. E vidi uscire dalla bocca del dragone, dalla bocca della bestia e dalla bocca del falso profeta tre spiriti immondi simili a rane. Essi infatti sono spiriti dei demoni che fanno segni e che vanno dai re della terra e del mondo intero per radunarli per la guerra di quel gran giorno di Dio onnipotente. Ok? Ecco, io vengo come un ladro. Ok, vabbè. Adesso, questa sarebbe la sesta piaga, sarebbe il prosciugamento dell'Eufrate, perché dopo sta dicendo e, ecco, io vengo come ladro beato che veglia e custodisce le sue vesti per non andare nudo e non si veda la sua vergogna. E egli li radunò in un luogo in ebraico detto Armagedon. Ok, ugualmente possiamo vedere la settima piaga, è un terremoto e collasso delle nazioni. Sta dicendo così, poi il settimo agnello versò la sua copa nell'aria e dal tempio del cielo, dal trono, uscì una gran voce che diceva Efat. Allora ci furono voci, tuoni e lampi e ci fu un gran terremoto. Per quello abbiamo lì messo terremoto e collasso delle nazioni tale che da quando gli uomini sono stati sulla terra non si ebbe mai terremoto così grande e così forte. E la grande città fu divisa, questa è altra parola chiave, la parte che fu che divisa in tre parti e la città delle nazioni caderò e Dio si ricordò di Babilonia la grande per darle il calice del vino della sua furente ira e ogni isola fuggì e i monti non furono più trovati. E cade dal cielo sugli uomini una grossa grandine del peso di un talento e gli uomini bestemmiarono Dio per la piaga della grandine perché la sua piaga era grandissima. Ok, abbiamo visto già questo sarebbe un piccolo resumen di lo che è la quinta, sesta e settima piaga. E questa sarebbe l'anatomia delle piaghe finali, e dire delle ultime piaghe, delle ultime piaghe. Ok, adesso vediamo ogni piaga facendo un piccolo analisi di queste piaghe. Adesso, per capire, per esempio, questa parte della piaga, per esempio, le tenebre, ulcere, tutto questo, dobbiamo capire cosa succedeva con, con la storia della caduta di Babilonia, no? Eh, perché? Perché quando si parla per esempio dell'Eufrate, l'Eufrate era un fiume che passava tra o in mezzo di Babilonia, precisamente era il fiume che, che passava attraverso di la città e noi possiamo per esempio vedere che questo è un simbolo, Babilonia sarebbe un simbolo perché quando noi leggiamo per esempio Apocalisse 17, che sta parlando, come ho detto,
il lunedì scorso, sta parlando di le storie che si hanno dato nell'Antico Testamento. In questo caso, per esempio, in Apocalisse 17, come se le chiama alla bestia, vero? Alla bestia che, no, alla bestia no, alla meretrice che si chiama, alla meretrice, penso che si chiama, sì, la meretrice, se le chiama come Babilonia, in Apocalisse 17, versetto 5. Dice sulla sua fronte era scritto un nome la fronte di la meretrice, mistero, Babilonia la grande, la madre delle meretrici e delle abominazioni della terra. E dire che dobbiamo sapere la storia di che cosa? Di Babilonia, in che senso? In che si parla di l'Eufrate, vero? Per esempio, anche di Babilonia, l'Eufrate e dire tutto questo insieme. Sappiamo che la storia della caduta di Babilonia si parla in Daniele 5, anche in Geremia 50, 51 e Isaia 41. Okay? Per chi vuole andare a vedere, puoi vederlo lì. Io vado a raccontare velocemente la storia di Daniele 5 secondo gli storiatori che hanno parlato di questo. Ok? Penso che Erodoto ha parlato e anche Genefonte ha parlato di questa storia della caduta di Babilonia. Babilonia, come stai vedendo più o meno qua nell'immagine, era una città ammurallata, non so come dirlo, ammurallata, con alti muri. E questa città era, secondo gli storiatori di questo tempo, era una città inespugnabile e dire che non poteva cadere, soprattutto perché, come ho detto, quando il fiume passava attraverso di la città, se un esercito veniva e circondava la città o la sitiava, come si dice in spagnolo, non aveva problema perché loro, all'avere acqua dentro la città, potevano seminare, anche fare il raccolto di lo che seminavano e mangiare tutto il tempo. Quindi lo che ha fatto in questo caso il re Ciro, il re della Persia, è desviare il fiume, ha fatto alcuni canali che hanno desviato il fiume di tale forma che loro potevano mettersi per la parte del fiume già asciugato e così la città è caduta. Questo è lo che è successo che cosa? Con Babilonia per la sua caduta. E dire, questo è lo che più o meno presenta Daniele 5, Geremia, anche Isaia. Adesso, secondo questa storia, noi possiamo dire lo seguente. La fortalezza di questa città, Babilonia, nell'antichità, era le acque del fiume, vero? Ok? Era l'acqua del fiume. Adesso, che rappresentano le acque del fiume? Secondo lo che possiamo vedere qua nell'Apocalisse 17:15. Anche questo l'abbiamo detto il lunedì scorso. Poi mi disse, le acque che hai visto dove siede la meretrice sono popoli, moltitudine, nazioni e lingue. Vuol dire che sono queste persone, questi popoli, queste nazioni, che gli danno a che cosa? A la, la meretrice, che è Babilonia, spirituale, la sua forza, e che si possa dire che è una donna invincibile, vero? E dire che non si può vincere. E questo più o meno è il parallelo. Adesso, vediamo per esempio in parallelo questi due simboli. Per esempio, Babilonia letterale, è dire, la Babilonia di Nabucodonosor, e la Babilonia simbolica, che è la Babilonia, la meretrice, vero? Sarebbe così più o meno il parallelo. Babilonia letterale aveva il fiume Eufrate, letteralmente parlando, che era chi gli dava di mangiare.
anche gli dava la fortaleza di stare tranquilla come inespugnabile. Anche alla meretrice come Babilonia spirituale, questa chiesa papale o cattolica, le nazioni che sta rappresentate per le acque di Apocalisse 17:15 e chi gli dà il fortico, no? L'essere forte e la sua fortaleza, la sua forza si trova qui nel sostegno che gli dà le acque e dire le nazioni, il popolo che le stanno dando il suo sostegno. Dopo possiamo vedere che secondo la sesta piaga, il prosciugamento di che cosa? Del fiume Eufrate nella Babilonia literale ha fatto che questa città possa cadere. Ugualmente nella sesta piaga, nella, nella, nella meretrice, la Babilonia spirituale, quando si prosciuga, il prosciugamento di che cosa? Come si dice, di la meretrice e chi dà che cosa? La fortaleza e tutto questo, diciamo, esito che la meretrice ha con Babilonia spirituale. Dopo del prosciugamento sappiamo che viene la conseguenza, che è la caduta di che cosa? Di Babilonia come imperio. Ugualmente succede con la conseguenza di che cosa? Del prosciugamento delle acque che gli danno sostegno alla meretrice a togliergli questo sostegno, chiaramente si viene distrutta, viene a essere distrutta, vero? Il risultato nella Babilonia letterale fu che cosa? La liberazione del popolo di Dio, che si può vedere nel libro di Esdras, capitolo 1, è tutto il libro di Esdras praticamente, soprattutto il capitolo 1. Il risultato di che cosa? Di questo che è successo con la meretrice, già al perdere il sostegno dei popoli, delle nazioni, rappresentato come il prosciugamento, praticamente la liberazione del popolo di Dio, letteralmente. Ok? Come andiamo qua? Stiamo bene? Sì? Stiamo capendo? Va bene. Ok, secondo il grandissimo Francesco, anche la sorella stanno dicendo che vanno bene, vero? Va bene. Ok, vediamo quindi questo di qua. Vediamo qua. Okay. Se mi ha messo questo alla metà. Come faccio questo qua? Va bene. Ok. Quindi vediamo la seguente diapositiva. Facciamo l'analisi della quinta piaga dicendo lo seguente. Sappiamo che si vede una tenebre sul trono della bestia, vero? Perché, come abbiamo visto, le tre ultime piaghe affettano soprattutto la seconda soprattutto la quinta e la sesta piaga affettano specialmente al trono della bestia, anche per conseguenza come un effetto collaterale a tutti gli empi, vero? Ok, e vediamo per esempio che la quinta piaga si dà come un panico globale e autodistruzione del sistema papale in questo caso, vero? Le tenebre sono un panico soprannaturale e globale. In conclusione, le armi preparate per distruggere il popolo di Dio si rivoltano
contro loro stessi, vero? E questo è lo che possiamo vedere precisamente in questa parte di la, di la quinta piaga. Ok? Adesso, eh, quando noi vediamo per esempio, ehm, vediamo per esempio mm, la rivelazione che ci dà della quinta piaga nel libro di Zaccarie 14, possiamo vedere che questo che stiamo dicendo è giusto. Vediamo per esempio lo che dice Zaccarie 14, che è parallelo alla quinta piaga. Vediamo velocemente. Zaccaria 14, versetto, versetto 11, penso, versetto 12, anche 13, no? Precisamente capitolo 14 nella mia Bibbia dice seconda venuta e regno del Messia. Per dire che è totalmente parallelo con la seconda venuta anche con le piaghe, vero? Vediamo lo che sta dicendo il versetto 12. Dice che è parallelo con la quinta piaga. Dice, questa sarà la piaga con cui l'Eterno colpirà tutti i popoli che avranno mosso guerra a Gerusalemme e li farà consumare la loro carne mentre stanno in piedi. I loro occhi si consumeranno nelle loro orbite e la loro lingua si consumerà nella loro bocca. In quel giorno avverrà che per opera dell'Eterno vi sarà che in mezzo a loro una grande confusione. Prima stavano che uniti in che distruggere al popolo di Dio e dopo ognuno di loro si afferrerà, dice, la mano del suo vicino e alzerà la sua mano contro la mano del suo vicino. Stavo vedendo lì la divisione tra loro, no? Ricordiamo che questo sta succedendo precisamente mostrando come van a reazionare questi empi nell'ultimo tempo. All'inizio stanno dando il sostegno al papato, alla Chiesa Cattolica, e dopo vanno a ritirare il suo sostegno, che questo è lo che stiamo parlando dell'acqua sulla quale si sede la meretrice. Ricordiamo che sedersi sulle acque o sul dragone rappresenta il governo che è l'autorità che esercita questa meretrice su i popoli. È chiaro questo che sto dicendo? Mm? Ok. Anche prima di continuare, voglio dire lo seguente, anche penso che dopo posso dirlo, ma ricordiamo che dopo di che di liberare al popolo di Israele d'Egitto, il faraone all'inizio lo permette, ma dopo recapita che non ha fatto lo corretto, vero? E dà la contraordine di perseguire di nuovo al popolo di Dio. E come possiamo vedere più avanti, Dio si mette come una colonna di oscurità tra loro per impedire che cosa? Che loro possano arrivare al popolo di Dio per distruggere. Questo è lo che vedremo in questo momento avanti. Vediamo lo che per quello si chiama questo la via dell'Esodo. Esodo come modello della liberazione finale. Ok? Vediamo questo piccolo parallelo. Qui sarebbe Egitto e qua sarebbe Babilonia e nel senso della meretrice, non letteralmente, sino nel senso della meretrice. Stanno due dragoni o due serpenti antiche, vero? Egitto, anche Babilonia, come due teste, che già abbiamo visto che sono due teste del gran dragone dei sette teste, vero? Ok,
Qua possiamo vedere che in Egitto il popolo di Dio si trovava con crudele servitù, vero? Tutto questo lo sappiamo secondo l'Esodo. Anche in Babilonia è spirituale e il popolo di Dio, il rimanente, è sotto Babilonia, è dire sta sotto Babilonia. Ok? Precisamente questa parte sotto Babilonia possiamo dopo vedere quando sì che si dà il forte grido di uscire di Babilonia, è uguale che quando si dà il grido per uscire di Egitto. Ok? Si dà la stessa cosa. Anche vediamo un po' una citazione che penso che non l'ha letto di Il rimanente sotto Babilonia, come si può vedere in Apocalisse 20, anche 19, però mi piace, penso che 20, quando sta dicendo qua, il versetto, penso che 4, si dice, poi vidi del troni a quelli che vi sedettero, fu dato di giudicare e vidi le anime di coloro che erano stati decapitati per la testimonianza di Gesù e per la parola di Dio e che non avevano adorato la bestia. Hai visto? Per quello dico, il rimanente era che sotto Babilonia, nella sua immagine e non avevano preso il suo marchio sulla loro fronte o sulla loro mano. Questo è una referenza al marchio della bestia, Apocalisse 13, che è quando inizia la persecuzione. Costoro tornarono in vita e regnarono con Cristo per 1000 anni. Ok. Dopo abbiamo qua la guerra dei miracoli che io parlava, che si dà precisamente tra i maghi sacerdoti e maghi di Faraone in Egitto contro Mosè e Aarone, vero? Anche che per esempio hanno diventato l'acqua come Aarone e Mosè in sangue, anche hanno fatto diventare una vara come una serpente, vero? E anche sappiamo che nel tempo della Babilonia spirituale, che è la meretrice, si daranno miracoli divini di parte di che? Di Dio, anche del suo popolo, ma verso che cosa? Falsi miracoli come ho detto anche di Apocalisse 13, versetto 13, dove sta dicendo che e faceva grandi segni, sta dicendo, no? Apocalisse 13, 13, e faceva grandi segni facendo persino scendere fuoco del cielo sulla terra in presenza degli uomini. Ok? È esattamente un parallelo lì e per quello possiamo vedere questa immagine qua. Adesso si vede anche il sabato come un punto di conflitto, vero? L'abbiamo visto in Esodo, forse devo ricordare un po' questa parte perché l'abbiamo visto il lunedì scorso, ma forse si è dimenticato lo che abbiamo visto, come il popolo di Israele ha uscito di che cosa? D'Egitto perché non poteva osservare il settimo comandamento, e dire la festa di il giorno di sabato. Ok? Questa festa potete trovarla in Esodo 23, versetto 3. Ok? Levitico 23, versetto 3. Ma possiamo vedere che loro hanno uscito d'Egitto per causa del giorno di sabato, della festa del sabato in Esodo 5, quando precisamente il re d'Egitto disse lo seguente, no? Disse, perché mai Mosè e Aarone distogliete il popolo dai suoi lavori, ok? Ritornate alle vostre fatiche. Il faraone disse nuovamente, ecco il popolo del paese è ora numeroso e voi vorreste fargli interrompere le sue fatiche. Vuol dire, se qualcuno interrompe la fatica del lavoro, vuole dire che sta facendo che il popolo possa riposare. Sappiamo che nella condizione del popolo di Israele era una condizione di schiavi. Un schiavo
lavora di luce, di 12 ore, è dire, tutto il tempo della luce che si dà alla luce del sole. In altre parole, loro non avevano, non avevano interrotto la sua lavoro mai. In questo momento stanno interrompendo la sua lavoro precisamente per andare a fare festa al Signore. Interrompere i lavori del suo lavoro e chiaramente riposare. Va bene? Con questo che sto dicendo? Ya lo avevamo detto, io sto di nuovo leggendo lo che già avevamo detto il lunedì scorso. Dopo possiamo vedere qua questa parte, l'indurimento del cuore di Faraone, vero? Che si indurisce ogni volta e non permette che il popolo di Dio esce di Egitto. Ugual forma, di ugual manera, succede con la meretrice, sempre il cuore degli empi, anche di tutti che gli danno il suo sostegno alla meretrice, si dà un indurimento del cuore fino a che a dare un dittamen di morte. Lo stesso succede, questo dittamen di morte si dà precisamente nel capitolo 14 dell'Esodo, quando il faraone di nuovo dà l'ordine di perseguire il popolo di Dio per distruggere il popolo di Dio o farlo di nuovo ritornare a Egitto. Ugual manera succede con la meretrice in Apocalisse 13, quando dà l'editto di morte nel versetto 15. No? Ricordiamo un po' questo versetto, lo che dice lì. Dice 13-15 Apocalisse. Apocalisse dice 15, e le fu concesso di dare uno spirito all'anime della bestia, affinché l'immagine della bestia parlasse e di far sì che tutti coloro che non adoravano l'immagine nella bestia fossero che uccisi. Per dire, questo è un decreto di morte, uguale che il decreto di morte di Faraone sul popolo di Israele. Ok? Aspetto che con questo parallelo sia più chiaro vedere la somiglianza, vero? De entrambi successi. Va bene? Ok, continuiamo. Adesso già avevamo detto che anche abbiamo nel, nell'esperienza del popolo di Israele in Egitto avevamo precisamente un suggelamento, ok? Ogni casa doveva essere suggellata, ok? Suggellata, e questo rappresenta praticamente la chiusura del tempo della grazia. Perché? Perché quando già succede questo, l'ultima opportunità di Faraone di essere salvi, per esempio, o di accettare il Signore era precisamente attraverso del sigillamento dell'agnello, della sangue dell'agnello. E questo è parallelo con che cosa? Con lo che succede in Apocalisse 15, quando precisamente già si dà la fine del tempo delle grazie, ok? Perché già non, delle grazie perché già non c'è tempo di come accettare le reprensioni di Dio, vero? Questo si dà anche in Apocalisse 15, come già lo sappiamo, già lo abbiamo letto. Ok, e per quello si dà l'inizio delle piaghe. L'inizio delle piaghe è perché già non c'è come si dice, un tempo di grazia. Ok, continuiamo vedendo. Intrappolati. Il popolo di Dio sembra senza via di fuga. Buono, sappiamo che lo scenario di Israele in Esodo 14 è stanno intrappolati tra cosa? Il mare, anche l'esercito degli egiziani, vero? Stanno sotto minaccia, sono minacciati, vero? Precisamente di morte. C'è un decreto di morte, come abbiamo detto. Anche
no, stanno senza scampo. Ok? È questo chiaro? De acuerdo a tutto lo che sappiamo di che? Di la parte della fuga. Adesso, come il parallelo finale, con che cosa? Con Apocalisse, possiamo vedere che il popolo di Dio, dopo le prime piaghe, e dire le prime quattro piaghe, affronta un che? Un decreto di morte mondiale. Umanamente non c'è via di scampo. Ugualmente che Egitto non aveva via di scampo, vero? Erano praticamente intrappati tra il mare e l'esercito egiziano. E questo chiaro? Faccio una piccola pausa per vedere. Mirella, come va la Mirella? Va bene? Sì, sta capendo? Ok, ok, buono, aspetto che tutti stanno capendo questa parte che stiamo dicendo. Va bene, continuiamo quindi vedendo questo PowerPoint e questo tema. Vediamo lo che dice il seguente. Adesso, secondo Esodo, capitolo 14 e 15, possiamo vedere che le tenebre, che era la colonna di oscurità, si metteva tra che cosa? Tra gli egiziani e il popolo di Israele. Ma di un fianco, dell'altro fianco, questa colonna era una colonna di che? Di luce. Era luce per il popolo di Dio, era oscurità per gli empi. Ok? E dire che questo, la nuvola dell'Esodo, è un parallelo della quinta piega. Ok? Aspetto che questo sia chiaro. Sta in parallelo con la quinta piaga. Ok. Ehm, Adesso vediamo lo seguente. Dopo noi possiamo vedere, per esempio, possiamo vedere la sesta piaga. La sesta piaga mostra come parallelo del Mar Rosso diviso. Ya le acque in questo momento, bueno, le acqua in questo momento dalla storia del popolo di Israele e anche il faraone d'Egitto, le acque in questo momento aiutano a che cosa? Al popolo d'Egitto, vero? All'imperio d'Egitto. Ma qui nella quinta piaga, ma nella sesta piaga ya le acque sono che sono divise e dire ya le acque non aiutano a chi? Agli egiziani, ma aiutano a chi? Al popolo di Dio all'essere che? Divisi. Ok? E dire che la sesta piaga il mare si prosciuga per aprire una via. Ok? In Apocalisse 16 l'Eufrate si prosciuga affinché fosse preparata la che? La via. Per chi? Per il re di che? Dall'Oriente, no? Come diciamo. Sappiamo che l'Oriente è che cosa? L'Oriente è il punto cardinale del cielo, vero? Gesù viene dell'Oriente, ok? E dire che Gesù sarebbe il re in questo caso, il re dall'Oriente. Anche possiamo vedere in Esodo 14:21 che l'Eterno face ritirare il mare e rese il mare asciutto e le acque furono divise. Ok? Interessante, interessante poter vedere questo già un po' già chiaramente. Ma qui viene una parte interessante. Dopo che il popolo passa le acque, il mare in secco o asciugato,
anche gli egiziani vogliono mettersi attraverso di che? Del mare, vero? Della via del mare asciugato. Ma cosa succede? Succede la settima piaga. Precisamente la settima piaga sono tuoni, terremoti e tempestà divina, vero? Questo si dà anche la evidenza, si dà nel Salmo 77, 16, 18, e dire, non solo il mare si è diviso, sino che quando l'esercito di Faraone volevano passare attraverso il mare, Dio ha fatto che cosa? Ha fatto tuoni, terremoti, anche tempestà divine. Vediamo per esempio lo che sta dicendo il Salmo 77 di questo che non è tanto conosciuto, perché loro quasi tutti pensano che solo si è diviso il mare, ma no, anche hanno avuto altre cose che precisamente sono paralleli alla settima piaga. Vediamo per esempio il capitolo 77 del Salmo, versetto 16, anche, anche 18. Dice così, dice, le acque ti viderò, oh Dio, le acque ti viderò e furono spaventate. Ah? Diceva Zaccaria, vero? Di lempi che spaventavano, si stavano spaventati gli empi, vero? Adesso dice dopo, anche gli avvisi tremarono. Tremendo, eh? Che cosa? Gli avvisi tremarono. Le nubi versarono diluvi d'acqua. Ah, i cieli tuonarono e le tue saette ghissarono. Hai visto? Tuoni, terremoti, tempesta. Ok? Ugual che la settima piaga. Ok? Bueno, bueno, versetto 18, anche 18 sta dicendo, il fragore del tuo tuono era nel turbine, i lampi illuminarono il mondo e la terra fu scossa a tre. Ok? Anche possiamo vedere lo seguente, come avevamo visto in Zaccarie 14, che le empi all'inizio stanno d'accordo, vero? Ma dopo si dividono e uno va contro l'altro. E dire, questo rappresenta precisamente come Apocalisse 17 mostra che la folla, e dire, le nazioni, le acque che davano sostegno alla meretrice, dopo vanno incontro della meretrice. Ok? Vanno a distruggere la meretrice perché si danno da conto che sono ingannati e che ci hanno ingannati, ok? E per quello si vanno contro la meretrice e contro tutto il sistema per distruggere questo sistema del papato. Ok? Ok, adesso il cuore del conflitto. Qual è il cuore del conflitto? Il cuore è sapere che le empi capiscono tardi che il combattere il popolo di Dio significa opporsi al Dio stesso. Ok? O come diciamo in spagnolo, una cosa è credere che si combatte al popolo di Dio e non che si sta combattendo al Dio del popolo. Non so se ho capito in italiano per la traduzione, ok? Questo è un principio, è lo stesso che è successo con questo, con il pastore e l'agnello. Qui sta in spagnolo, se l'ho versato in spagnolo. Il pastore e l'agnello, è dire, quando l'agnello è in pericolo, il lupo sa che deve affrontare no all'agnello, deve affrontare a chi? Al pastore.
Si se meten con qué cosa, con el agnello, si mete con el pastore. De igual forma, si qualcuno si mete con la moglie, si mete con qué? Con el marito. O si qualcuno si mete con el corpo, si mete con la testa. O se qualcuno si mette con il suddito o il servo, si mette con il suo sovrano. Ok? E questo il cuore di che cosa? Del conflitto. Quando la bestia, è dire la meretrice, si mette direttamente con il popolo di Dio, e dire 144.000, si sta mettendo con che? Con Dio stesso. Va bene? ¿Mm? O por ejemplo, otro ejemplo sarebbe di Paolo quando stava perseguendo al figlio di Dio, ai cristiani, vero? Che Gesù le sta dicendo, perché tu mi stai perseguendo? Y Paolo dice, Saulo de Tarso dice, oh, ma come? Yo no te persigo a te. Y yo, sí, sí, si tu persegui al mio figlio, mi stai perseguendo a me. È lo stesso, ok? Ok, sono tanti, è un principio biblico chiaramente, e sono tanti esempi che posso mettere. Per finire, il cantico di Mosè. Ah, adesso già capiamo perché si chiama il cantico di Mosè, vero? Perché precisamente tutta questa esperienza di liberazione finale culmina nella che? Nella lode a chi? A l'agnello. Culmina nella lode a Dio, chi è chi ha litigato perché? Per il suo popolo. Precisamente in Esodo 14 lo stesso Mosè le disse al popolo, voi tranquilli, tranquilli, state tranquilli perché Dio è chi che cosa? Chi litiga perché? Per noi. Ok? Sto cercando velocemente il versetto qua. E, eh, penso che si trova in Esodo. Eh, sì, 14, versetto 14. Leggiamo questo versetto. Esodo 14, versetto 14, interessante. Anche dovete leggere tutto questo capitolo 14 e 15, chiaramente. Non l'ho letto io perché mi dimoro tanto, per quello sto dicendo piano piano alcune caratteristiche da solo, ok? Ma tutta l'evidenza si trova qui in questo capitolo 14 e anche 15. Anche io ho messo in questo PowerPoint alcuni versetti perché voi potete vedervi l'evidenza. Esodo 14, 14 dice così, dice Mosè al popolo, l'Eterno, chi? L'Eterno, è dire Dio, combatterà per voi e voi ve ne starete tranquilli. Questa è la stessa speranza di che cosa? Di 144.000. Noi dovremmo stare tranquilli. Anche precisamente il Salmo 91 è il Salmo di 144.000. È il Salmo della protezione divina. Nell'ultimo tempo, l'ultimo diciamo, tempo di sgretta, si dice sfretta, come si dice angoscia, di algretta. Ok, l'ultimo tempo di prova. E dobbiamo stare tranquilli perché? Perché la nostra liberazione finale è già una, che? Una realtà. È per quello che si chiama il cantico di Mosè, perché l'esperienza del popolo di Israele uscendo d'Egitto l'ultima parte è parallelo con le tre ultime piaghe. Ok? Finiamo lì per oggi per dare passo alle domande, che forse sono tanti, tanti in questo momento. Beh, grazie, grazie. Hai finito giusto per stasera? Ho finito, bella, bella Sì, grazie ragazzina della Alessandro. Vania. Ah sì, allora ora ehm, non so se vogliamo passare subito alle domande e poi alla fine facciamo l'inno alla fine, così diamo spazio per chi
ha delle domande a riguardo, potete prenotarvi con alzata di mano Mm. e nel frattempo che vi aspetto che vi decidiate, faccio una domanda io, approfitto. Dime la tua domanda, Allora, grandissima Vania. Ah, no, mi manca una non sono cosa, così grande, però. mi manca un aggettivo. Grandissima, bellissima e anche eccellentissima Vania. Ah, grazie, Non troppo la fai buono. fare più la No, domanda. l'area è un po' diversa. Ya ha dimenticato la domanda. Dopo di questi Mi ha aggettivi. chiuso la bocca. Ecco, mi ha chiuso la bocca ora. No. Sono rimasta, come si dice, impietrita senza parole, no? Beatrice. Va Comunque, bene. Dimmi, Vania. sei riuscito a mettermi in imbarazzo comunque. Tranquilla, Vabbè, scusami, non fa scusami. niente. Comunque Scusami per faccio una metterti in domanda. imbarazzo. Eh sì, comunque chiedo, ah, dopo alcune No, piaghe non ti sento bene, sarà Vania. dato Si il sta decreto interrompendo un po'. siccome hai detto, ora mi senti? Se Ora mi ferma un Sì, po' va senti? la meglio, segnale. sì. Non so se è Mi solo a me senti? o también a voi. Sì, si è allontanata lì dal microfono. Ah, ok. Dimmi, Ora mi senti? ti Yes. sentiamo. Dopo alcune piaghe praticamente si farà questo decreto di morte, no? Uccisione di quelli che non si Ecco, mo ha No, perso no, proprio la connessione. sì, sì, ma stava già un po' male la Eh sì. connessione Ah, dall'inizio. Ok, ok. ecco, è tornata, è Ya, tornata. ya, esattamente. Sei con sente, no? noi, Non Vania? sentite? Ok. Non si sente? Sì, si sente male, Adesso, Vania. adesso si sente ma un po' male, sì. Sì, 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 sì. se vuoi scrivermi, va bene, no? Hai che il microfono chiuso. Va Il microfono è chiuso, Vania. Sì, sto chiedendo di aprirlo. Ok, va bene. ecco, mi sentite ora? Sì, Perfettamente, Mi molto sentite meglio, ora? molto sì. meglio. Mhm. Ok. Allora, se succede qualcosa che non mi sentite, Francesco, guida te la riunione. Vabbè, tu Allora, adesso che si sente, dicevo, fai la domanda, dai. dicevo che, Non metti ecco, camera, allora non metti dicevo, camera, Vania, perché quando si mette la Sì, camera si mette chiudi il sì, video, chiude sì, la camera, così esattamente. sì, guadagni Dimmi. qualche cosa, sì. Mhm. sì, niente, avevi detto in una delle diapositive che Mhm. praticamente decreto di morte sarebbe avvenuto dopo alcune piaghe. E dico, da dove possiamo fare questa conclusione? Da dove c'è un versetto, c'è qualcosa che ti ha fatto pensare che il decreto di morte sarà dopo alcune piaghe e non prima? Ok, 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 è una buona domanda, Vania. Vania è molto attenta. Ok, Vania, sì, so che non ho dato tanta informazione perché, come ti dico, sarebbe molto lungo. Neanche ho letto tanti versetti perché sarebbe tanto lungo spiegare tutto questo, ma sono due informazioni. Le prime informazioni è la seguente. Il 420, i 420 di Apocalisse 7, che sono fermati per i quattro angeli, che sono guerri, anche sono piaghi, che iniziano precisamente dopo di che si chiude il tempo della grazia, ok? E precisamente rappresentano queste piaghe che si danno dalla prima alla quarta piaga. Il decreto di morte si dà alla fine tra la quarta piaga e all'inizio della quinta piaga, ok?
anche questa sarebbe la prima, come si dice, evidenza, no? La seconda evidenza è precisamente che la sorella White disse questo anche nel conflitto, nel grande conflitto, ok? Anche lei lo dice. Penso che la pagina 707 nell'italiano, ma non me lo ricordo bene, ok? E si ricordo il nome del capitolo, la liberazione del popolo di Dio, si chiama il capitolo. Lì potete vedere questo che sto dicendo. Noi sappiamo che Apocalisse 13-15, quando parla del decreto di morte, si mostra fino a dove arriveranno gli empi, ma lo che noi possiamo sapere è che questo non sarà immediatamente, sarà paulatinamente, dire piano piano si arriverà. Prima, secondo la sorella White, si daranno che multas, come si dice multas? Multe, e dopo si metteranno in carcere a chi non vanno a obbedire e alla fine si darà il decreto di morte che, come ti ho detto, si darà verso più o meno nella quarta e la quinta piaga. Ok? Aspetto averti risposto la tua domanda. Sì, grazie mille. Sì, Grazie mille. prego, E, Vania. chiedo a Francesco di guidare lui la linea perché ho problemi, si vede la linea probabilmente. Infatti, Francesco, guida te. va bene, non vedo altre mani alzate, quindi Neanche io. rimango Vuole stessa, dire che tutto è chiaro o tutto è confuso? rimango nella stessa domanda di Vania. Mhm, Penso che proseguo la domanda di Vania, mhm, ma il fatto invece è che nella fuga dall'Egitto la piaga di morte è stata una risposta a quella che si è tirata addosso il faraone, no? E mhm, quindi ovviamente, visto che voleva uccidere i primogeniti del figlio di Dio, sono morti i suoi. mhm. In questo caso, perché deve avvenire tra la quarta e la quinta piaga quando le piaghe sono sette, non all'ultima come nel caso dell'Egitto? Io già ho spiegato questo, ma vado a dare un po' di chiarezza su questo che sto dicendo. Ricordiamo che i paralleli non sono esatti, no? E questo è chiaro per tante evidenze che si dà. Bueno, ma metto un esempio per mostrare questo, no? Quando si parla di Daniele capitolo 7, si parla di quattro bestiame, vero? E queste bestie sono il leone, l'osso, che cosa? Il leopardo, anche, o ghepardo, non so come dirlo in italiano, anche il dragone, vero? Ok, quando si dà il parallelo con Apocalisse 13, non si nomina ogni bestia come direttamente si nomina anche le sue caratteristiche nel capitolo 13, in Daniele capitolo 7. Si dice così di queste bestie, versetto 2, capitolo 13, 2 di Apocalisse. E la bestia che io vidi era simile a un leopardo, ma il leopardo di Daniele 7 ha quattro ali, qua no, e quattro testi, qua no. E i suoi piedi erano come quelli dell'orso, ma in Daniele 7 non si vede i piedi dell'orso, ni si nombrano, si nombra le sue, pale, anche tre cosine sulla sua bocca. E la sua bocca come la bocca di un leone, ma qui non si sta parlando delle due ali che aveva il leone, anche aveva mente di uomo, tutto questo. E il dragone le diede la sua potenza, il suo trono e la grande autorità. Stiamo vedendo che i paralleli non sono esatti, ok? Sono caratteristiche che dobbiamo prendere. Adesso, per quello io ho detto, rispetto alla tua domanda, che
le 10 piaghe di che cosa? Di Faraone in Egitto sono equivalenti alle 4 prime piaghe. In che senso sono paralleli? Nel senso che queste 10 piaghe di Faraone, anche le 4 piaghe di Apocalisse 16, hanno lo scopo di che? Di infurire. Infurire si dice infurire? Infuriare. Far infuriare che cosa? A el dragone, in questo caso sarebbe il regno d'Egitto, o nel caso Apocalisse sarebbe la meretrice, che è Babilonia. Però fanno infuriare che cosa? Perché stanno dicendo, ok, è la sua ribellione. La ribellione di che? Di Faraone, della meretrice, che dà come risultato la caduta delle piaghe. Ma loro stanno dicendo no, le colpevoli sono che? Sono i figli di Dio, nel senso di che? Del popolo di Israele in Egitto o nel senso di le 144.000 nel tempo della meretrice. Va bene? Sì, Quindi, quando già arriva l'ultima piaga, la 10ª piaga della distruzione del figlio, del primogenito, precisamente si fa il sigillamento. Quando si finisce il sigillare, viene già la 5ª, 6ª e 7ª piaga, che è già la persecuzione e anche il decreto di che? Di morte. Ugual forma, il decreto di morte si dà dopo la 4ª piaga, quando inizia la 5ª, 6ª e 7ª, secondo lo che presenta la sorella White, anche noi lo sappiamo. Sì, ho capito. Ok, sembra che nessun altro abbia alzato la mano. Ok, quindi abbiamo finito in questo. Non hai una domanda? Chiedendo a Massimo. Massimo, come stai Massimo? Che dici Francesco? E hai una domanda da porre? No, io no. Ok, a posto. Se non c'è la Massimo, allora abbiamo... Ok, abbiamo finito e quindi possiamo pregare per finire. Sì. Ok, preghiamo. Caro Padre, ti ringraziamo come sempre perché tu ci dai la saggezza, Signore, anche la chiarezza per capire la tua parola. Grazie, Signore, perché per il tuo popolo è chiaro tutto lo che va a succedere, anche è chiaro, Signore, che la salvezza è una cosa sicura per tutti noi, che abbiamo creduto e anche abbiamo la speranza di aspettarti e credere in te, anche la tua salvezza. Signore, chiediamo specialmente per ogni persona di questo gruppo perché loro possano stare sempre attenti a ogni segno che si dà e che possano loro capire, Signore, il tempo che stiamo vivendo, che è un tempo difficile, ma è un tempo prezioso per noi poter pentirci, anche poter, Signore, chiedere a te la pioggia, l'ultima pioggia che vogliamo per finire questa opera in l'ultimo tempo. Ti diamo tutto questo, come sempre, Signore, nell'amato Figlio tuo, Cristo Gesù. Amen. E grazie per stare tutti questi 8 anni con sentendo, ok? Grazie. Ciao. E